Buongiorno, amore Ah no Molti dicono, eh ma a Napoli fate finta solo di credere Ragazzi, a Napoli la gente porta al collo la croce in base al reato Spaccio la croce così, omicidio, sfortano appresso la croce gesurist Se vedete cos'è, è peggio di vedere le vostre storie con i vostri fidanzati A pranzo Vedete la storia della neve Uai, io lo so che nevica, non dovete fare il meteo Ragazzi, l'altro giorno è successo che mia zia mi ha fatto tenere il mio cugino piccolo in braccio Il mio cugino è appena nato in braccio E l'ho guardato e l'ho fatto, no, guarda la zia sono vegetariano Mi ha cacciato di casa